Siamo piazza vestita a festa. Siamo campane che segnalano il tempo. Siamo partite a briscola e caffè al bar. Siamo Mero, Virgilio e Dante. Siamo bracciaporti e rossi pomodori. Siamo cielo di primavera e spighe d'estate. Siamo tavola imbandita e grani antichi. Siamo talce da bere e terra da mangiare. Siamo pioggia, orizzonti e tramontana. Siamo morte dietro oscure e amori tra i vicoli. Siamo un'ambulanza tra le curve. Contra danze, processioni a piedi scalzi. Siamo la memoria che bascuola la mattina. Siamo partite a calcio e coro polifonico. Siamo mattoni corti al sole. È il volto di un attore. Siamo sudore onesto e volo di colombe. Un viale di cipressi. È un appuntamento al pubblico. Siamo serenate e una valigia alla stazione. Siamo passato, presente e futuro. Siamo racconti di padri e ninne, nanne. Siamo caldo e chiarezza nelle notti di nera. Siamo banda tra le strade. E resata dentro i pub. Siamo pietre e stelle. Occhi tra la nebbia. Siamo panchine vuote e panni stese. Siamo scarpe su strade ripide. Siamo croce, calvario e ponte. Siamo fuochi d'artificio attorno alla fontana. Questa genziosa stagione finirà. E torneremo ad abbracciarci ancora. Ci ritroveremo dentro una piazza piena dei nostri ricordi. Del nostro profumo e del nostro sono. E ognuno di noi quel giorno saprà che il sono più melodioso è composto sempre dalle note del siamo. Del siamo. Dalle note del siamo. E noi siamo il Valle d'Ormo. Siamo il Valle d'Ormo. Siamo il Valle d'Ormo.